pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ben ritrovati a questo appuntamento ormai classico della nostra programmazione, quello in cui ci tuffiamo nel passato musicale e lo facciamo tramite grandi hit che hanno segnato un'epoca o solo un piccolo periodo. In questo caso andiamo al 1981-82, quando esce una canzone tormentone come Give It Up, firmata da Casey and the Sunshine Band. Si tratta di una formazione americana conosciuta in molti paesi semplicemente come Casey. La storia della canzone riflette il clima dei tempi. Sulla scia di un rifiuto della musica disco che si viveva infatti all'inizio degli anni 80, proprio inizialmente la casa discografica della formazione rifiutò la pubblicazione del brano. Solo la indipendente Mecca Records manifestò interesse e fece uscire il singolo, che si piazzò alla posizione numero 18 della Billboard Hot 100 in America, ma solo un paio di anni dopo la sua realizzazione, cioè nel 1984. Curiosamente però il brano era diventato invece una hit qualche mese prima nel Regno Unito, dove aveva raggiunto persino la prima posizione in classifica e vi era rimasta per 3 settimane nell'agosto dell'83. Alla fine dell'anno poi si confermò come uno dei migliori pezzi, ottenendo la 18ª posizione complessiva sempre in Gran Bretagna. Va anche detto infatti che fu numero 1 in Irlanda, numero 2 in Belgio, ma anche 6 in Olanda, oltre che 3 in Australia e 4 in Nuova Zelanda. Fu poi oggetto anche di diverse cover, nel senso che diventò a sua volta una cover, compresa quella firmata da Annie Lennox con il supporto negli arrangiamenti della Royal Albert Music Hall di Londra e anche un'altra versione dei Black Eyed Peas. Per la band è stato uno dei maggiori successi, anche se non l'unico in carriera. Loro infatti avevano raggiunto l'apice della popolarità tra il 1975, anno della consacrazione con l'omonimo album, e la fine degli stessi anni 70. Loro, ad esempio, era Please Don't Go, poi oggetto a sua volta di cover, mentre in carriera va anche ricordato che hanno venduto la ragguardevole cifra di 75 milioni di dischi, anche se oggi sono pressoché scomparsi dalle scene. Resta però caratteristico e inconfondibile anche il timbro vocale del cantante in falsetto, almeno quanto il balletto che accompagna il video, un ballo ritmato e fluido allo stesso tempo, ma con la particolarità non soltanto dell'abbigliamento, perché tutti indossano abiti blu e neri come se fossero una sorta di divisa, ma anche e soprattutto perché hanno i piedi tra le nuvole. C'è infatti una coltre bianca che le avvolge fino alle caviglie, che dà l'idea che si trovino appunto su una nuvola nel cielo.